Non sto bene lì, è il polizia, se sei rilevante, cosa vuoi? Arturo! Arturo! Scendi! Scendi Arturo! Scendi! Scendi Arturo! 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 Peggio Arturo! Arturo! Peggio! Peggio! Arturo! Arturo! Ma perché? Ma perché volevi farlo? Mi annoio! Ma no, vieni qui! La vita è bella! Lalla lalla! Prova! Prego anche ti! Lalla lalla! Ecco! Vedi, su, coraggio! Scendi! Vai! Coraggio! Coraggio! Lalla lalla! Lalla lalla! Cor Physical! Coraggio! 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 Grazie a tutti.